6, 5, 4, 3, 2, 1, vai, 100, sfida a sinistra, sfida a destra, e attenzione, sinistra a 1, 10, attenzione, destra a 1, cambio strada, 100 sinistri sconnesso, subito, sinistra a 1, sale, 20, destra a 2, meno, sale, destra a sfida, sinistra a 3, meno sconnesso, tieni centro, destra a sfida, non tagliare, occio a spigolo, sinistra a 4, più, vai, 100, e al muro, attenzione, destra a 2, più, tieni, sinistra a sfida, e al muro, destra a 2, attenzione, buca, sinistra a sfida, vai, sinistra a sfida, vai, 50, sconnesso, destra a sfida, sinistra a sfida, destra a sfida, e poi, attenzione, sinistra a 1, 50, attenzione, cambio strada, destra a 1, leva, 100, sinistra a sfida, scendi 100, bravo, destra a 2, lunga, 150, e attenzione, sinistra a 3, meno, meno, vai, 100, sinistra a sfida, diventa tornante destro, 50, all'arancio, sinistra a 3, tienila, ricorda, destra a 3, taglia, un po' sporca, 100, attenzione, attenzione, ricorda, destra a 3, più, sconnesso, scompone, subito tornante sinistro, vai, sinistra a sfida, bravo, destra a sfida, destra a sfida, sinistra a sfida, e vai, 100, attenzione, destra a 3, per sinistra a 2, vai, 30, destra a 3, lunga, lunga, sinistra a sfida, lunga, lunga, e Shigan, entra a sinistro, questo cazzo, destra a 2, più, più, occhio interno, sinistra a 4, lunga, lunga, per destra a 3, lunga, lunga, stai un po' a sinistra, destra a 1, sale, bravo, sinistra a sfida, destra a sfida, sinistra a sfida, a cartello, sinistra a 3, lunga, lunga, bravo, a muro, destra a 3, lunga, vai, sinistra a sfida, giù tutto, cento sinistri a cartello, sinistra a 1, cambio strada, leva, vai, cento, tornante destro, subito, tornante sinistro, tienilo tutto alla fine, occhio spigolo, scende, destra a 3, più, più, apre, 50, sfida a sinistra, e subito, tornante destro, scendi, 50, destra a sfida, e subito, tornante sinistro, vai, 100, sinistra a 3, lunga, lunga, ai secondi cartelli, diventa destra a 1, cambio strada, non a questo più avanti, destra a 1, cambio strada, eccoli, 150, destra a 3, subito, tornante sinistro, destra a sfida, tutto giù, tutto giù per fine PS, bravo, bravo,